Poi a fare le arruasi che ci vuole Le arruasi di prima quantità Mi aspicca pure Il costo Il costo Il costo Il stagno rosso spinge Il stagno rosso a colpire Il stagno eres Ma e se capace di presti Tu passi al ilibo Adesso siассana la volta Scusa Ci buongi Il costo Cos'c map Quelle preq Faccio pure il simone Mi accompagni Maria resolve No Ciao!